Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Siamo oggi qui con Silvana, che ci aiuterà nella canzone di Flowers di Miley Cyrus e vedremo come sempre gli accordi dopo la sigla. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio che sono Do maggiore, che tutti conosciamo, Do Mi Sol poi avremo La minore, andiamo indietro, Do Si La La Do Mi, ormai La minore poi Re minore, questo è il Do Re, Fa, La ed infine il Sol maggiore andiamo indietro per comodità Do Si La Sol Sol Si Re e Sol maggiore poi ci saranno altri due accordi che vediamo fra un po' quindi la canzone inizia così mette un primo accordo che è il Do maggiore e poi inizia a cantare bene come abbiamo visto qui c'è un nuovo accordo che è il Do maggiore bene come abbiamo visto qui c'è un nuovo accordo che è il Do maggiore e il Do maggiore quindi questo è il Do maggiore quindi questo è il Do maggiore e forma il Do maggiore ma andando avanti, subito dopo, troveremo anche il Do maggiore adesso facciamo il ritornello e poi suoneremo sia il Do maggiore sia il Do maggiore sia il Do maggiore ok il ritornello comincia con il Do maggiore e fa così grazie ok poi a questo punto inizierà di nuovo la strofa sempre con gli stessi accordi rimarranno sempre invariati fino alla fine bene come abbiamo visto anche questa canzone era abbastanza facile da suonare al pianoforte io ringrazio Silvana per averci aiutato ma grazie a te vieni quando vuoi ma a te è già la seconda volta che ti troviamo su questo canale e quindi che dirvi iscrivetevi su questo canale se ancora non l'avete fatto e attivate la campanella così ogni qual volta esce un video nuovo vi arrivi una notifica e potete guardare subito il video inoltre se voleste accompagnarvi con la mano sinistra c'è un video che ho realizzato che spiega come poterlo fare quindi vi lascerò il link in descrizione così potete capire un po' come muovervi anche con la mano sinistra va bene? salutiamo ciao ragazzi ciao a tutti ciao ciao